Peppa Neddo, che fai piccolino? Che fai piccolo? Ma guardi, che ride Peppa Neddo, due mesi andai e ridi, ridi, piccolo. Dai vieni con me, vieni con tuo papà, esci da stagulla dai, vieni che ti porto dove l'infinito incontra il sogno amore. Guarda, guarda che bello Peppa Neddo, guarda sto palcone, guarda, guarda le stelle, vedi? Tu sei una di quelle, Peppa Neddo, che fai, ridi? E sì, ora non puoi capire, però tu sei una di quelle. E quando sarai grande, piccolo, ricordati sempre di guardare le stelle, non smettere mai piccolo. che fai? Ti metti le mani in bocca? Hai visto? Guarda, guarda le stelle, guarda, guarda la luna, guarda. Tutto è tuo amore, tutto è per te, pure il sole è per te amore. E quando tu sarai grande e avrai conosciuto questa terra, piccolo, non dimenticare mai di guardare le stelle, prendi in mano le stelle, la luna e il sole, Peppa Neddo. Dio stesso te li dà, che poi, una volta che tua papà avrà qualche anno in più di ora, un giorno, sai, amore, ti guarderà dall'alto da quelle stelle che oggi tu guardi. Hai capito, Peppa Neddo? Dai, dammi un bacio, dammi un bacio, amore.